Non facile, non facile ragazzi, c'è ancora un'opportunità, c'è ancora un'opportunità qua in fondo, qua in fondo, qua in fondo, adesso potrebbe cambiare traiettoria dove ci sono, non andare più al centro della pista, potrebbe non andare più al centro della pista, lo attacca, lo attacca, ci stiamo, è entrato, ci stiamo, deve chiudere l'arco, ci stiamo, c'è stato, è davanti, occhio qui, cambio di direzione. No, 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 va largo, va largo, volata, volata, dove c'è, dove c'è, dove c'è, dove c'è, che bello, che bello, dove c'è, ha vinto Dovi, su Marquez e su Danilo Petrucci è andato pure lungo, sei pazzo Dovi, sei pazzo Dovi, che bello. Che bello, che roba, che gara, la gara più bella dell'anno.